Uno spazio pubblicità Fuori, giungla, sganma, mangia, spingi, sputa, spacca, spamma Menti, forti, ruba, sganma, odio, tutti, serve Tanto mamma vecchia stanza, apro la finestra a canna Col piccino, finanziario, sul balcordi che mi guarda Voglio che il quartiere veda bene chi comanda Così non mi nascono e viene fumo una faccia Baccio mano, chiamo uno e chiedo fumo Dice vada, me rischiuma, almeno un paio Prima di arrivare a casa, passo in tronca D'un controllo, con paletta sollevata P fairly gasta, isla caza,üngustos, afortuna, co- erhaltena Fumo e non stacero, l'in shallò, la recupera Okay, all mi помda massac, fumo, nero, cambala, bianca Rete, 4. pasta, grandma Ma in PHIL encouraged, chasta, la lella, calda Vialla, dona, maya, blanca, sports, griega, vibra Guerta, vita, landa Oh Maria e Salvador, tu che è un amore, terra di torno in produzione, tra le notte di questa canzone, non è la nostra tanto l'unidia che divora la società, ma è la mia moglie che vibra il piccolo spazio e pubblicità. Oh Maria e Salvador, tu che è un amore, tu che è un amore, tu che è un amore, tu che è un amore. Oh Maria e Salvador, tu che è un amore, tu che è un amore, tu che è un amore. No, non poteva esserci spinta migliore per tornare a casa e scrivere l'album che uscirà l'anno prossimo. Mi porto a casa questa energia, grazie davvero ragazzi. Napoli, nel mio cuore! Raga, fatevi sentire un urlo per J-A-X! Grazie, grazie davvero di cuore, grazie, grazie ancora. Un urlo per J-A-X! Che ti sento, non zio, fallo con questo. Allora, lo rifaccio con il microfono appena usato dal nostro ospite di stasera. Grazie a Chiara, grazie a Fabio, grazie a Grido, ma soprattutto grazie a J-A-X! Grazie davvero, a presto ragazzi. Attenzione amici, noi siamo sempre in diretta su RTL 125 e adesso trasformiamo questo lungomare nella più grande...